Buongiorno, sono Glauco Squeco, sono veterinario dell'azienda sanitaria, sono direttore del servizio veterinario del Dipartimento di Prevenzione dell'azienda sanitaria numero 3. Oggi voglio fare solo una piccola chiacchierata sul fenomeno che ci ha tenuto i sindaci e tutta la popolazione in allerta nell'Alto Friuli per la invasione dei topi. È stato un fenomeno che ha un po' scombussolato un po' tutti, ci ha preso un po' tutti impreparati, ma come tutti i fenomeni hanno anche questa una loro spiegazione. Dividerò questa piccola chiacchierata in tre parti, una parte dedicata un po' ai motivi di questa popolazione di topi, la seconda dedicata al rischio sanitario e la terza dedicata alle basilari norme igieniche che la popolazione dovrebbe tenere in questa situazione. Allora, il fenomeno. Come scrive il dottor Lapini Luca, illustre teriologo, quindi un biologo del Museo di Storia Naturale di Udine, del Museo Friulano di Storia Naturale di Udine, il fenomeno sulle nostre montagne è dovuto a un fenomeno di produzione, una produzione particolarmente abbondante durante l'estate e l'autunno, del seme pesante del faggio e anche dell'abete, ma in questo caso è stato del faggio, del normale faggio, del Fagus sylvatica. E quest'ultimo fenomeno, che avviene circa ogni 10 anni, ha una cadenza decennale, prende il nome di passiona forestale ed è una grandissima produzione di seme che l'albero, dovuto allo stress per il caldo, eccetera, dovuto alle estati calde, primavere secche, provoca quindi questo aumento di produzione di seme. L'albero si difende producendo seme. E a tarda estate e autunno, quando c'è questa grande produzione, alcuni roditori selvatici della specie Apodemus sylvaticus, quindi il topo selvatico che vive dalle spiagge ai pascoli alpini, ed in particolare la sottospecie Flavicollis, cioè l'Apodemus con il collo giallo, si riproduce in maniera, cioè trova tanto da mangiare e comincia quindi a mangiare, e se l'autunno seguente, l'inverno seguente è anche poco nevoso ed abbastanza mite, subisce una mortalità ridottissima e appena in primavera comincia a riprodursi in maniera esponenziale. Quindi questo grande incremento demografico della popolazione, che va sotto il nome di pullulazione, può sorprendere veramente per la quantità, come è stato da noi, cioè da pochissimi esemplari a cui eravamo abituati a convivere, ce ne siamo ritrovati con migliaia, con centinaia e centinaia di topi, sia negli orti, sia nelle campagne, sia nei boschi, sia vicino alle abitazioni. La più recente pullulazione di cui si ha notizia e di cui ci si ricorda, insomma quasi tutti si ricordano, risale al 1993, però probabilmente ce n'è stata un'altra, fra questa e quella del 93 ce n'è stata un'altra che però, visto che probabilmente non è stata così abbondante, così forte, non è balzata agli onori della cronaca come questa. E la pullulazione non ha interessato soltanto le nostre zone, quindi le zone dell'Alto Friuli, quindi Carnia e Tarvisiano, ma ha interessato anche le vicine zone del Bellunese, specialmente nel comune di Longarone, e alcune zone della Carinzia e soprattutto della Slovenia. Ecco, più o meno questo è il fenomeno, quindi produzione di seme, inverno mite, grande riproduzione, grande quantità di alimento da mangiare e quindi aumento esponenziale della popolazione di topi.